Presidente Bertolasi, qui la gente sta male. La gente sta male e sta morendo di tumore e di altre malattie. Ci sono dati che dicono che le popolazioni che vivono in vicinanza delle cave muoiono per tumore. Guardi che non me lo devi spiegare a me, sa? No, te lo devo spiegare. Sono più esperto di lei. No, no, credo di no, io ci vivo pure qua. Io ci vivo pure qua. All'area di sufficienza è una cosa che non gli perdonerò mai, perché lui era convinto che avevamo a che fare con gente incompetente, lui era convinto, la superbia, capisci? Questi 4 buzzurri mica si renderanno conto in che condizione è la discarica. Questo è il territorio nostro, onorevole. È il territorio nostro. Io non sono onorevole. Io non sono un politico, io sono un tecnico che si assume le sue responsabilità e forse anche quelle di qualcun altro. Adesso tocca a lei. Lui era commissario? Sì, commissario, con poteri straordinari, promesso alla comunità. Stiamo morendo, i bambini si ammalano, tumori, cioè non è possibile. Sono io responsabile di tutto questo? Posso chiedere una cosa? Volevo chiedere il registro di emungimento del percolato, perché lì c'è un lago di percolato. E se questa è una discarica fatta a norma, volevo sapere se ci sono le misure di sicurezza. Non vedeva l'ora di scappare lui. Posso sapere anche il piano cave del commissariato da qui a 5 anni? No, non risponde mai. Spostatevi, questa è una discarica fatta a norma. Fatta a norma, Perché non mi risponde? Questa discarica va chiusa perché non ci sono i pozzi di emungimento del percolato, quindi va chiusa per motivi di sicurezza. Era il 25 aprile del 2007, festa della liberazione. La discarica non a norma ha umiliato Bertolaso. Guarda, lo tengo scritto. È una data che non si scorda. La discarica di Villaricca, Cavariconta. Ma non è possibile, ma avete visto che c'è un pozzo di percolato di 200 metri quadri? Che dobbiamo fare? Adesso sopralluogo tecnica. Bertolasi non ha risposto, è andato via. Gli ho chiesto gli interventi contro le ecomafie, gli ho chiesto l'esercito per difendere i nostri territori. E dove sono le misure di sicurezza? Di un pozzo da 200... Non mi ha risposto! Io che da 15 anni muoio qua dentro!